L'incubi Sì, lo so I Borg Faccia rotta verso la Terra Massima curvatura Ora Chi la Terra è in pericolo Deve combatterli di nuovo Capitano La Terra Segni di vita? Popolazione stimata circa 9 miliardi Tutti Borg Come? Viaggio nel tempo Sono tornati indietro e hanno assimilato la Terra Cambiato la storia Dobbiamo seguirli nel passato Riparare qualunque danno abbiano fatto Ma questa volta Devono tornare nel passato 4 aprile 2063 Per salvare il nostro futuro Siete tutti astronauti In una specie di viaggio stellare Invadono il nostro spazio e noi ci ritiriamo Assimilano mondi interi E noi ci ritiriamo Adesso basta Vi dobbiamo fermare qui Sembra che controllino dal ponte 26 all'11 Il signor Data e io stiamo tornando alla nave Non fatevi toccare Capitano Data Dobbiamo attivare la sequenza di autodistruzione Vuole distruggere la nave e fuggire È un codardo Se fosse un qualsiasi altro uomo La ucciderei dove si trova Vai col rock and roll Distruggili Guarda la fine del tuo futuro Scuti disattivati Armi fuori uso La resistenza È inutile Se oggi è giorno giusto per morire Fa esplodere questa dannata nave No Non lasceremo l'Enterprise Non hai bordo finché avrò io il comando Star Trek Primo contatto